L'amore che ripulimmo dalle ossa a forza ha lasciato lì la sua impronta come un livido che non scompare nutrito dall'assenza ma si espante in immagini di noi lame distorte di luce e di dolore L'amore che sfiorava le guance e poi rideva senza temere di imbruttirsi di se stesso certo aspettando il volo per la terra del poeta di cui rubammo lingua e segreti per non essere ancora nella nostra patria stranieri